La prima era solo un suono. Suono lontano, suono di naso e metallo. Fragore di treno sugli scambi. Telegrafo che scarica sillabe incomprensibili nel frusciare di una manopola che insegue una frequenza. Cinema muto al contrario, dove c'è solo la voce, voce di un al di là senza forme che quella voce lascia decantare, senza che tu sappia cosa siano queste emozioni, né che faccia abbiano i nomi che le strappano dal cuore come spine dai piedi, e bruciano la pelle in una chimica sconosciuta che attraversa la schiena e fa stringere i pugni. Lui ti guarda ma non spiega, porta l'indice alle labbra, ti chiede di aspettare e finalmente salta. Ti passa una mano tra i capelli e ridete insieme, lui contento per qualcosa che non sai, tu a deglutire l'amaro che lascia capire che nello stesso sogno è dura stare insieme. La seconda era erba e gesso, nebbia di gambe e vapori di fiato, tra braghe lunghe e scarpe pesanti a inseguire lingue di cuoio cucite a sfera, dietro un vetro così convesso che era come guardare il mondo da uno spioncino, un mondo dal quale separava un oceano, ma che quel cubo rendeva così vicino che bastava allungare un dito per poterlo toccare. Erba e gesso in un paese che si è appena svegliato, ma non ha ancora realizzato se quello che ha passato è davvero passato. Nero come il lutto di Roma città aperta, bianco come il punto interrogativo che una mano incerta traccia sul foglio senza righe di un futuro che si sa solo cosa non dovrà mai più essere. Nello schermo nani e giganti, giganti e nani a corrersi incontro, abbracciarsi e liberare le mani. Sotto milioni di facce che ondeggiano come spighe di grano accarezzate dal soffio di un'unica emozione, anime mai viste che siedono accanto e si tengono per mano. La prima vertigine confonde, toglie il fiato, ha il nome di un satellite che con il suo ago cuce distanze siderali e ci fa stare una notte intera sull'orlo di un precipizio, silenzio di un urlo a trattenere il fiato e sperare che dopo essere caduti tre volte nella polvere si torni ancora una volta sull'altare, poi trovarsi a cantare con la voce di un miliardo di persone. Finalmente un'estate, l'erba diventa verde, il gesso bianco e le maglie a colori. Sembra di essere tornati all'ascio raddoppio. La gente fa ressa ai tavolini dei bar a seguire la prima volta dei cinque cerchi senza gli americani, con la memoria ancora illuminata dalla scia delle comete di Baires, ma i pensieri già in fuga solitaria per capire se la Spagna sarebbe stata Messico o Corea. La terza è la più forte. Porta il nome di Pablito e avrà per sempre la faccia di Marco al Bernabéu. Una corsa pazza e un grido che hanno fatto il giro del mondo nei telegiornali, sulle copertine di tabloide e quotidiani e ancora vibrano dentro nei mille come eravamo, ai quali ancora oggi ci teniamo aggrappati. E ancora una volta giornali a mezzanotte e partite nelle fontane e tutte le auto che diventano decappottabili, in migliaia, amici, sconosciuti, dietro a un pallone sparato in cielo, per tornare a casa e buttare la testa sotto l'acqua ghiacciata della vita, un po' perché il risveglio non uccida, ma soprattutto perché la prossima possa essere ancora una prima volta e ci siano facce e nomi da strappare dal cuore come spine dai piedi. L'ultima è Roberto, che spara troppo alto alla lotteria dei rigori. Sembra ieri ma ne è passato del tempo e il conto ormai segna 100. A pensarlo così in ginocchio sul dischetto, sotto lo sguardo da marmo greco dei compagni sequestrati a centrocampo, capisci che la vita scorre in gran parte prima del calcio di rigore e che la distanza che ti separa dalle cose è quella.
c'è sempre uno che fischia e un altro ti fissa con occhi di lama. E la cosa più difficile è capire che il senso non sta nel buttarla dentro o fuori, ma nel prendere la rincorsa e tirare. Fammi tornare sull'asfalto amaro, sotto un sole che non dà ombre, cartelle e cappotti a far da palo e polvere, vento e sale, fino a quando fa scuro e non ci si vede più, e l'aria brucia in gola e fa tossire. Ho ancora voglia di sentire una voce che chiama e di capire che è ora di rientrare.